Lasciatemi la noia, le giornate che si trascinano stanche e che in fondo si assomigliano tutte. Lasciatemi la sera e tenetevi il sole, lasciatemi il mio piccolo amore e prendetevi i resti di quella che ero prima di amare, prima di perdere, senza aver nemmeno avuto la possibilità di lottare. Lasciatemi il silenzio e tenetevi il chiasso, il rumore, il frastuono perché in silenzio si bacia, in silenzio si sogna, in silenzio si cambia.